Musica Vai dai che lo filmiamo Sì, è nostro, è nostro amico. Forse arriva da... Dai un rigore, già che ci sei. Dai, su, si prego la palla. Polizia. Eccolo qua, eccolo qua. Eccolo qua che ho preso. Lo sapevo io. Bravo Aviclo! Complimenti! Vai Dona! Grazie per l'asciura. Vergognati arbitro! Mi capo alle fischi! Vanno è arbitro! Bravo, bravo arbitro! Buonasera.